C'è il sacco atto di Roma che si ferma il semaforo con la musica a palla, una certa gli si accosta un milanese con una Ferrari, tira giù il finestrino e gli fa uè testina, il silenzio è d'oro, William Shakespeare, il ragazzetto romano tira giù il finestrino, gli sputa in faccia e gli fa una lacrima sul viso, Bobby Solo